Beh ragazzi, che dire, questo 2021 parte col botto e noi siamo orgogliosissimi di essere tra i primi in Europa e i primi in assoluto in Italia a potervi presentare quest'oggi, 1° gennaio 2021, questo meraviglioso prodotto, questo Oppo Reno 5 Pro. Ovviamente il miracolo di averlo in questa giornata e potervene parlare con così largo anticipo è stato possibile solo grazie al multistore del Zaza, che ancora ringrazio tantissimo. E ovviamente basta chiacchiere, andiamo a spulciarne i primi dettagli, poi ovviamente ci porteremo anche la recensione tra qualche giorno, battestato come al solito, e iniziamo subito a scoprirne insieme le caratteristiche fondamentali. Partiamo ovviamente con ciò che c'è all'interno della scatola. Abbiamo manuali vari, in cinese, scusate ma non li comprendo. Il telefono ovviamente. La cover in T più morbida e trasparente. Un super caricatore rapido con presa cinese, ma viene fornito ovviamente dal Zaza, l'adattatore. Caricatore che da ben 10 volt e 6,5 A massimi. Cavo di ricarica Type-C, auricolari di pregevole fattura e già con ingresso Type-C. Da qui quindi possiamo intuire che l'ingresso mini jack da 3.5 è assente. Ma adesso mettiamo tutto il resto da parte e cominciamo finalmente a scoprire questo elegantissimo dispositivo. Il prodotto che ci è stato inviato si presenta in questa sublime colorazione denominata Light Blue. Non chiedeteci esattamente di che colore si tratti. Sappiamo solo che al variare della luce restituisce dei riflessi meravigliosi. Le dimensioni del device sono pari a 159.7 x 73.2 x 7,6 mm per un peso di 173 grammi, il che stupisce. La parte frontale è totalmente dominata da un display da ben 6,55 pollici di diagonale, leggermente curvato sui bordi laterali, mentre è flat sulla parte inferiore e superiore. In tecnologia OLED, risoluzione Full HD con foro sul lato sinistro per implementare la selfie cam. Il frame laterale è realizzato in metallo, varia leggermente dal punto di vista cromatico, anche se la colorazione leggermente più chiara lo fa risultare comunque armonico nel complesso. Sul lato destro troviamo esclusivamente il tasto di accensione e spegnimento, mentre sul lato sinistro trova posto il bilanciere del volume. Sulla parte bassa trova un alloggiamento ingresso Type-C per la ricarica, lo speaker di sistema, il carrellino delle SIM che può ospitare 2 nano SIM, ma niente espansione di memoria. Sulla parte superiore troviamo esclusivamente il secondo microfono per la soppressione dei rumori ambientali ed una bellissima incisione. La capsula auricolare, come vedete, è incastonata nella parte alta della sottilissima cornice superiore, mentre la parte posteriore, che dovrebbe essere entrata in vetro anche se grazie ad uno speciale trattamento di casa Oppo, al tatto restituisce quasi una sensazione di ruvido, quasi una sensazione sandstone, decisamente piacevole e che, in combinato con una lieve curvatura sui lati destro appunto e sinistro, ne favorisce ancora di più l'impugnatura e lo rende meno scivoloso. Sulla parte posteriore poi trova ovviamente spazio il nuovissimo modulo fotografico composto da 4 sensori, di cui il principale da 64 megapixel è assistito da altri 3 sensori così composti. Un sensore ultra wide da 8 megapixel più 2 sensori da 2 megapixel, anche in questo caso sull'effettiva utilità non ci esprimiamo, ma ovviamente poi vedremo in fase di test. Il tutto è disposto ed è alloggiato in una sorta di rettangolo posto nella parte alta a destra, non troppo sporgente direi. Nella parte destra troviamo poi la scritta agganciante del produttore. Questo nuovo Oppo è mosso da uno dei più recenti SoC Dimensity di MTK, nello specifico il Dimensity 1000 Plus 5G, e va a collocarsi in una fascia alta del mercato. Il prodotto viene inoltre equipaggiato con ben 8 GB di RAM e nella variante in nostro possesso da 128 GB di memoria, ma è presente anche una variante 8256. Il display a primissimo impatto risulta davvero un pannello decisamente gradevole, con colori naturali e ben tarati. Da segnalare la presenza di un refresh rate a 90 Hz. Come sappiamo bene, in casa Oppo, a muovere il tutto troviamo la nuova ColorOS in versione 11 e patch di sicurezza aggiornate addirittura al futuro, al 5 gennaio 2021. Ed anche se questo prodotto non è propriamente pensato per il nostro mercato, il team del multistore del Zaza, come potete vedere, ve lo farà arrivare con memoria locale per avere la lingua italiana ed implementa di default tutti i servizi Google.
Bene ragazzi, siamo arrivati alla fine di questa anteprima esclusiva. Ringrazio nuovamente per forza di cose il Multistore del Zazza, per cui appunto è stato possibile avere l'esclusiva di questo prodotto. Noi ci rivediamo tra qualche giorno ovviamente con la recensione, fatemelo testare, fatemi godere anche il Capodanno e ovviamente come al solito vi ricordo che i nostri link sono in descrizione qui sotto, come al solito seguiteci sui nostri social e io vi ringrazio e ovviamente vi auguro un buon 2021. A presto!